ho cercata a lungo, ma ora dove sei? A volte credo di aver percorso i tuoi stessi passi, ignaro della tua presenza, forte. Ci sei stato, lo so, tra questi ruderi, poveri ed inerti, di un castello la cui vita ha cessato di esistere in un passato indefinito e imperfetto, ma tu non hai permesso che il trascorrere inesorabile del tempo cancellasse ogni cosa, cancellasse ogni vita ed ogni tassello della tua essenza. Ti ho cercata, dove credevo potessi aspettarmi, ma tu non aspetti, tu non puoi aspettare. Soltanto mi illudo che tu sia ancora qui e puoi vedermi. Eccoti, come una fanciulla che si nasconde tra le colonne di un palazzo e che corre via veloce, come una farfalla che danza, libera, leggera e sfuggente. Ho provato a parlarti nel silenzio, ho provato a cercarti invano. Ti ho cercata a lungo, ma non ti sei mai rivelata. Sei la carezza sullo scheletro di un vecchio mulino, sei il respiro del vento, bizzarro, folle. Sei come l'acqua che scorre, la forza di una goccia insistente che fora la roccia del tempo. Mi sono illuso di poterti fermare, trattenere con me, ma tu non ti fermi mai, tu non puoi fermarti, tu sei la storia. Sei nel lavoro di ogni uomo, nelle piazze, nelle strade, nelle chiese, sei arte e vita, bellezza e forza, sei l'inesauribile racconto dell'uomo, sei un bene prezioso, memoria viva di ciò che ero, di ciò che sono e di ciò che sarò. Ed ora mi rendo conto che nei miei passi non sei mai mancata. Mi hai preso per mano, accompagnandomi in queste terre dove la tua presenza continua a raccontarmi cose straordinarie. Tu sei la storia. E da qui posso finalmente vederti attorno a me.